La tua cortese Sono questi i doni miei, questi i diventi suoi che io porgo a voi portare, uscirmi prima è diventato. Amo brillare, splendere e poi correre, lucicare, scintillare e poi volare, immenso all'occhio dell'uomo, gigantesco, smisurato. Voi piccoli esseri ti cercate ovunque, in ogni luogo, in ogni angolo dell'universo. Non prendetevi gioco di me perché sono un re. Un re buono, un re simpatico. Sì, sono io, il mare Adriatico. La terra bolle, distrugge, scuote l'anima, un precipizio. Dove stai a negarla? Mamma! Papà! Figli miei! Nell'Italia sono pregio, un privilegio. Nelle beviglie, gli dei brillano, sorseggiano e consumano non solo l'umano ma anche il subrumano, che abita e fronteggia la mia terra sempre generosa. Io sono la dea della cultura e mi nutro di cultura che a voi sembra oggi non piaccia più. attraversate, coltivate, ma amatemi, portate solo una mantellina, con affetto, la vostra collina. Grazie a noi, Marti, come dite voi, se il mondo ogni tanto si riscuota e migliora per tutti.